Ciao, come va? Ciao, come va? Ciao, come va? Neppure il tuo paradiso lurido, pattume dello scarto umano, diventa la tua casa. Questi frammenti di vetri di vergogna umana non puoi solcarli. Le tue zampe grondano sangue, questo vetro maledetto insidia il tuo calcagno. Uomo misero, che accetti il niente e brami il nulla, risorgi dal cimitero dell'anima. Assapora il riscatto dell'infinito. Ciao, come va?